La morale di tutto questo è che il cinema funziona All'azione Vi alzate in piedi E dite queste battute che scalmananno Alla fine Secondini, tu vieni dietro Da dietro Allora, adesso come facciamo così? Aspettiamo a muoverci che si siano già un po' scalmanati Perché sennò è... Vi incazzate, vi incazzate, vi incazzate No, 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 no Vi incazzate come voi Fincheate Ragazzi, non vi preoccupate E qui, ti zitti Come finisce? Quando noi parlo Potete ascoltare tutto il film Questo film l'ho già visto, so io come finisce Ve lo racconto io Quando vi dice, ve lo racconto io come finisce Ve lo racconto io al finale Voi esplodete di gioia, come allo stadio Ok? Esplodete di gioia come allo stadio Questo film l'ho già visto, ve lo racconto io Ma vai! Alto, alto, alto Alto, alto Ok, allora Siamo qua Quando lui fa Ragazzi Subito, mentre c'è l'esplodio di gioia Lui lancia il coro E voi come adesso gli andate dietro Riproviamo Vai, questo film l'ho già visto, ve lo racconto io al finale. Ma non è finita qui, dopo che avete cantato Aldo Aldo come adesso, lancerà, casomai possiamo darvi un segnale, adesso vediamo se ce la facciamo soli, lancerà, chi non salta un secondino, qui dopo Aldo Aldo! Chi non salta un secondino? Ehi! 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 Chi non salta un secondo? Ehi! Dio! Ehi! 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 Allora, finché Aldo non sale sulla sedia, urla, vi zittite, Aldo Aldo, secondino eccetera eccetera. Adesso facciamo una prova, va bene? Tutto chiaro? Sì. Chiaro? Andate pure in piedi, già incazzate in piedi. In piedi! Azione! Questo film l'ho già visto, lo racconta io, non lo ha finito. Sì, sì, 4-3 seconda. Azione! La protezione è finita! Più che anche! Più che anche! Questo film l'ho già visto, lo racconta io, non lo ha finito. Allora, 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 allora! Qui o sazze senzaкретico? Grazie a tutti. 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 Tu come i baci del Duomo Cinema Paradiso, tutti i suoi... Con la colonna sonora di Ennio Morricone. Grazie a tutti. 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 No! Grazie a tutti. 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 E' a tutti. e a tutti. e a tutti.